Ciao a tutti, sono Valeria Vacova e sono Master Crystal Nace. Oggi vediamo una delle tante novità. Le novità autunno-inverno 2021. Meravigliosa linea Sense by Crystal Nace si arricchisce di quattro tonalità di colori latiginosi. Un colore semi-permanente per dare l'effetto nude, tenue, elegante e molto raffinato. Due tonalità biancolatte, Milky White 1, coprenza minima, Milky White 2, più coprente ma sempre latiginoso. Due tonalità rosa, molto nude, sempre latiginoso, rosato, Milky Rose 1 e Milky Rose 2. Rosa più intenso, tendenzialmente al viola. Il 3G Polish Sense by Crystal Nace può essere applicato un in una o due stesure di colore molto sottili. Nella prima dimostrazione su una struttura creata con Baby Boomer White e aggiunta Diva Glitter numero 4, ho steso Milky White 1. Come vedete è una coprenza minima, quindi è leggermente tonalità bianco, latiginoso. Avrei preferito di applicarlo in una stesura unica, come vedete è abbastanza coprente. È in una coprenza latiginosa che mi dà una tonalità biancastra. Ha un leggero strato di inibizione ossidativa, quindi può essere sigillato con qualsiasi top. Milky White 2, più coprente, intenso, ma sempre bianco latiginoso. Una minima quantità di pigmento bianco ci assicura di non avere le striature della pigmentazione e una stesura molto facile, veloce e intensa del bianco, leggermente coprente. Per intensificare l'effetto finale possiamo utilizzare i nuovi Milky Top Crystal Nails White oppure Pink. Milky Rose 1, un rosato latiginoso, di una coprenza meno evidente, una tonalità rosa quasi trasparente. Stesura veloce, facile. Per intensificare la tonalità del rosa possiamo scegliere Milky Rose numero 2. che è un rosa più intenso, leggermente più coprente, tendenzialmente al viola. Milky Rose 2, una stesura facile, veloce, sempre latiginoso, con una tonalità rosa più acceso e anche più coprente, senza creare il volume della nostra struttura creata precedentemente. Può essere utilizzato come colore, può essere utilizzato anche come colore per enfatizzare le colorazioni sottostanti oppure applicarlo come un semplice semipermanente di una tonalità rosa. Grazie.